C'è anche il sonoro Puoi mettere qualche pezzo trap Facci vedere Go, c'è un mio Go Sì, non era buono No, la tua mossa Imarcabile gancio cielo 2-0 Niente linea di fondo Niente penetrazione Niente linea di fondo Niente linea di fondo Niente linea di fondo La tua mossa Sì, non c'è un po' Niente linea di fondo Niente linea di fondo Sì, non c'è un po' Pallo, vatti. No! Questo era il canestro dell'anno. Ho, ho, ho. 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 Non so se mi si vede da qua Siamo 5 A 4 La partita è 2, è già la seconda La prima la vinta io 22 a 16 E ora Il caldo e la stanchezza si fanno sentire Dobbiamo mantenere il vantaggio Sì, vabbè Che culo No Ah, vabbè, c'è un culo Hai delle ventose Al posto di polpastrelli Non era scattato Come fosse un bambino È così, eh Not in my house Minimal Eh, troppo molle Eh, troppo molle C'è la sentita giusta È facile Dai, ho detto anche lo spin No, no Ah Oh! Ah! Oh! Bella! Iguodala to Cody, back to Iguodala! Oh! Blocked by James! LeBron James! Bella! Bella! Time out! La rimontata! Siamo 16 e 11 per lui! Ma io ci credo! Più di una volta ha sprecato una lida importante! Quindi... Watch out! Watch out! Questo è veramente... Spiegato! 113 115 Non ho... Ma io, dai! Non ho provato! Ce ne va 17? No! Ce ne va 19? Scusa, sì... no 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 bravo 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 ha ha